Io e Jake abbiamo partecipato ad una UHC Eravamo l'unico team da due Contro altri team da quattro E' stata una UHC della madonna Abbiamo rotto i culi E la reazione finale è stata più o meno questa Sì! Non ci posso credere! Non ci posso credere! Hanno vinto il giallo! Wow! Oh zii! Qua sono ciccione, non mi fanno spazio Stanno facendo il cerchio senza di noi Fate un cerchio, non state ammassate In chat c'è il tipo il delirio Nessuno caga nessuno Mamma non picchiarmi, ti prego Ok Jake Jake se fossimo stati in una speed La neve è già cambiato mondo Siamo sponati nel posto peggiore che potesse esistere Ci picchiamo un po' di legno a testa E ci buttiamo subito Cerchiamo subito qualche struttura Io c'ho già il legno Che ci possiamo fare tutti direttamente in pieno Sai già come fare Tu sei già il migliore in queste cose qui Fra, sono talmente il migliore Che non ho mai finito una speedrun Quindi perfetto Fra! Ho flashato un nome, ho flashato Fra, fra, fra Sono lì, sono lì, sono lì Via, via, via Via, via, via Ma ci hanno visto? Ci hanno visto? No, non lo so Ci hanno visto Ci hanno visto? Ci hanno visto, sono in due Fra, ho chiuso con lo studio Ho chiuso con lo studio Chiudo ovunque Chiudo ovunque Faccio il portale, via Chiudo ovunque Uno, due Veloce, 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 veloce La flint Ce l'ho Vai, vai, vai Mi manca uno di Ossidiana Porca mano No, vieni, vieni Sempre da questo Shift, shift, shift Oh, eh Porco Dio No, frate, no No, zi Ma che? C'ho io il piccone Ce l'ho io Allora Allora, fai Fra, si pazzo Non passate C'è la collisione C'è la collisione Rompi il portale Rompilo Lo sto rompendo un attimo Allora, possiamo fare due cose Ah Ah Cerchiamo piglin E scambiamo tutto Fra, non abbiamo dei pezzi di armature in oro I piglin ci rompono il culo Eliab è sceso a tre cuore Fra, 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 fra Ross Là c'è mezzo cuore Ah, ma Eh, Frostino X È quello che mi tenta di più Perché è veramente messo meglio di noi Io farei un ponte per andare di là Ok, sì, sì, sì Controlliamo Fra, blocco d'oro Easy Easy, blocco d'oro Blocchetto d'oro Let's go Attenzione Pure chest Due blocchi d'oro Bello, pulito, pulito, pulito Che è enchante Bello, sui Fra, ma magna, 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 magna Enchanted golden apple Non ci credo Fra, la melopi Ma che mi stai dicendo Non la magno Ah, è la melopi No, no Se è la melopi No Fra, hai detto Hai detto Gapol Poi hai detto Enchanted golden apple Allora Fra, il gas è sopra la nostra testa Lo, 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 mo lo kill Ok, che l'ho So qui, io comunque Dove sei da T'ho visto prima T'ho visto E qui Sono proprio avanti Fra, ma non si può più craftare la melopi Ma vedi che siamo ritardati Granite, che cazzo mi serve Vabbè, le stringhe Le stringhe, cazzo L'FNS, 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 l'FNS Ce l'ho già, ce l'ho già Eh, no, al finito l'ho buttato C'ho direttamente l'accendino Fra, io c'ho altri 47 d'oro Ti è qua, ti è qua Metà delle che ha portato Tra un'altra Porco Dio, dove? Porco Dio, davanti a te Che c'è davanti a me? Davanti a te Ah, c'è uno Sì, sì, sì Fra, il tipo di selfie Fra, sono incontati Andamocene C'è un tot A cadere da zucco Pog, pog, pog Tra l'avevo detto Bastava seguire a me Sono due Sono tre Due Tre, ce ne bastano tre Vai, vai Fai quello che devi fare Ti piace già la Vai, vai Tra ne ho 25 Di graffi in tempo Eh, non ho bene Passa meno di bella Tieni Perché l'ho troppato tutto Mi sono fatto Fra Dimmi Lapis, ce li ho Tanto troppati i diamanti No, no, do me No, do me Non ci credo No, do me Ah, no, fra Non è che li ho droppati Ah, no Non li ho droppati Fra, ci siamo fatti La spada e l'elmetto Non abbiamo pensato Arrivo, arrivo, arrivo Ah, è uscito Il bordo sta camminando Il bordo sta camminando Sì, però Sono full team Sono full team E c'è il portable davanti a noi Ma che scherzi E c'è il portable Così Fra, c'è il team Sono qua Fra Sparicci Oh, cazzo Oh, wow State buono Ciao Vieni, vieni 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 Ma che cazzo C'hanno paura Siamo che li mangiamo Li mangiamo Stimili da la migliotta Orco 2 Mamma Pozione di debolezza lanciabile Ma fra Piglia, piglia Coppa tutto Coppa tutto Dietro all'alba Dietro all'alba Dietro all'alba Chi se ne frega Scappate Scappate Non li becco Via, via, via Via Metto la lava dietro di me Attenti No, come è chiaro Ho fatto Eccoli, eccoli Orco Dio Freccia, freccia Mi ha fatto stramale Frato, ho preso io Ascolta, sai che facciamo Scappiamo E andiamo verso la pianura Quante frecce hai? Eh, ne ho poche Non ne ho tante Verso la pianura Mi serve andare Mi serve andare verso pianura Perché Qua sul bioccio Si spombano male Se andiamo verso pianura Mi fa piacere Perché posso utilizzare il fuoco Fra, stanno in qualche casa camper Ti sono sicuro Ma sì, ma sai che bello Ah, davanti a noi Davanti a noi Dove li vedi? Io non li vedo, Fra Davanti, dietro Sì, sì, ho visto Ho visto Lo Sino X Sono messi come Fra, controllo in F5 Sì, li vedo Stanno venendo Stanno venendo Stanno venendo Ma non vengono Non vengono Fra, seguimi Fai così Gira di qua Gira di qua Ci abbiamo il bordo dietro Fra, se scende di là Ce ne andiamo di là Vai 3, 2, 1 Via Via, via, via Scendiamo di qua Facciamoci tutto il fiume col ghiaccio Andiamo più veloci Sì, sì, sì Il bordo sta correndo comunque Ce l'avevo con noi alle spalle Ma anche ci hanno visti Secondo me No, fra, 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 sono ciecati Io sto a 20 chunk Per questo l'ho visti C'è un team davanti a noi Shift a DQ Non lo vedo Sì, c'è un team È la sola, è la sola È la sola Attento Sì Puzza di trappola Oh, oh, oh Blu davanti, blu davanti Sono messi di merda Killato uno Una hit Me la do giù L'altro non lo so C'aveva il cane Gli killo il cane Povero cucciolo Fra, se non c'è nulla di nuovo Si brucia tutto Con l'FNS Muoviti, ci abbiamo I viola davanti Fra, ci abbiamo i viola davanti Via, via, via Si gira di qua Si gira di qua Si ritorna indietro Sui proprio passi Non c'era manco che, Paul Easy Andiamo via Ok, ci mettiamo qua Ci mettiamo qua Svuotati l'inventario Muoviti Ti vorrei far uscire da Svuotati l'inventario Fra, siamo noi Allora, se i verdi Sono entrambi sottoterra Il blu l'abbiamo mandato Affanculo che è scappato Sono rimasti soltanto i viola Siamo noi contro i viola Cioè, fra Stanno minando i dia Hanno trovato i dia I verdi Ecco qua i viola No, si Non è andato Non è andato Shotato uno Shotato uno L'ho mandato a tre quali e mezzo Non so Ti chiederei perché Ma dopo ti do La motivazione dopo Non ti preoccupare Io non mi lamento neanche Però perché Non mi pare Gente che sa giocare Con l'arco Mi dispiace dirlo Zii Pichiamo altezza Vieni Bravo Bravo Good idea Good idea Really good idea But A parte che siamo a dieci blocchi Da 0-0 qua Siamo più a 0-0 Noi di loro Si, devono muovere loro Stanno fortizzando Attento dietro Attento dietro Team là Team là Si stanno killando Che palle Si è parato il tizio No ma Slarvi di arco inutile Sprechiamo solo presci Sprechiamo solo presci Andarvi di arco Ok Fra Usci tu con la gapple op? No Si fermo Fermo Devo studiarmi un attimo La situazione Devo studiarmi Perché Il mio campo di battaglia È meglio Perché posso fare altre 3 gapple Aspetta Dammi la pozzina di Devolezza Dammi quella lì Dammi la pozzina Dammi la pozzina Aspetta zi Stavo craftando delle gapple al volo Ti qua piglio questa Sto facendo qualcosa Ti hai preso? Ti ho preso? C'ho la perla io Zì io c'ho un'idea Allora io mi avvio Ok mi faccio strada Provando a piazzare i blocchi Quando sono arrivato là vicino Tutti i perli Ti Menci me la oppi Vai da sopra Ok Ok vai Va bene vai Pronto? Vai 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 Io mi È già meno È meno pizzarmi io? No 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 Ti dico io quando Ti dico io quando Sì sì Sono scemi Fra mangiamelo p Mangiamelo p Mangiamelo p Perla di perla di perla di perla di perla di perla Vai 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 Ti sto dietro Siamo delle bestie sacre Siamo delle bestie sacre Sta qua ragazzi Occhio a quell'altro che ci arcia Oddio Oddio occhio Perché allora Frost tu guarda quello là Sopra la collina Io e Giova Quest'altro Che questo sta avanzando raga Raga stiamo No porca puttana mia Frost dietro di te Debolezza No raga io sono morto Sono morto Ma scusate come non l'avete visti? Sì no io l'ho visto Stavo cercando di ammazzare No No vado C'è combattimento C'è combattimento Guarda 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 Qua ci si è nascosto uno Sta pushando Non ci credo che stanno pushando i gialli Stanno pushando i gialli Che sono in due Ma che cazzo Sono stato Guarda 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 anki e gialli Due contro due Due contro due Stanno attaccata Sì Non ci posso credere Non ci posso credere Ma che animali siamo Ma che animali siamo Animali Ma che bestie siamo Ma che bestie siamo Oh mio dio G3 1000 IQ 3000 IQ Uuuuuh!